Qualcuno, Matteo Renzi, dica basta, perché l'autonomia sarà cosa santa e giusta ovunque, ma in Sicilia no. È un flagello e trascina nel baratro l'Italia. Lì l'autonomia regionale, fonte di sprechi e burocrazia, è l'acqua che nutre la retratezza economica e sociale di un pezzo importante del Mediterraneo. Ed è la fogna dove nuota la maglia. Adesso basta significa che è finita e che non ci sono più possibilità di immaginare teorie, belle chiacchiere. La rivoluzione farlocca è fondata sull'impostura. Volevamo anche noi unirci in questo grido addolorato che Tuttafuoco fa. Questo mio libro è sicuramente un dito puntato contro, però questo dito io lo punto e lo carico di accuse avendo cura della presenza di uno specchio, perché mi ci metto io, ci metto tutti di noi, la nostra storia. La pronuncia più grande probabilmente è quella contro noi stessi, contro noi siciliani. E quando Adorno fabbrica quella cartolina, si capisce perfettamente qual è il rapporto che noi abbiamo con la bellezza, con la storia, con la potenza e l'importanza di questa terra, né più e nemmeno che usarla come una latrina. E questo l'abbiamo fatto da sempre. La famiglia da straduni, nell'umore passato spesa, di bimbiino, sull'impostura. La famiglia da straduni, nell'umore passato, di bimbiino, la famiglia da straduni, la famiglia da straduni. Grazie a tutti.